Grazie a tutti Grazie a tutti Judeneintritt verboten Che cosa vuol dire? Pietato l'ingresso agli ebrei Perché non ci ha permesso di guardare il film? Nuove regole Nuove regole per gli ebrei Gli altri lo possono guardare il film Potete andare a giocare con i magazzini O fare dei testi nel segreto Sui nostalieri in Giordino Abbiamo un Giordino così grande E poi Mi sono fortunato Perché tu Giorgio Hai animo E tu Anna Hai Giorgio Attenta non cadere Anna E non ti preoccupare mamma È Giorgio Pasticcione in famiglia Ma sei sempre una sola E la mia barchetta è Giordino Guarda come galleggia E anche la peperina è accesa Giordino Sarà una roppione di fortuna Adesso però tocca a me Anna è solo un gioco E poi se cadessi davvero in acqua Io ti prenderei Tanto noti come un pesce La signora Marchetta Bredi Deve presentarsi al guardier generale Della Gestapo di Glau Entro le 9 del mattino di domani 16 marzo 1941 Germania Signor Carrel Bredi Deve seguirmi immediatamente Posso sapere qual è il motivo? Per ordine diretta del comando Pino Venesto Adesso E lo ripeto per l'ultima volta Deve uscire immediatamente Assoluto A un minuto Non un secondo di più La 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 Manca casa mia Tornaci usando carta al mattino Oltre il ghetto Con i miei genitori e i miei fratelli Dov'unque tu voglia andare Mostratemi cosa c'è nel vostro cuore Mettete il sulla carta Ma non li vedrà mai nessuno I nostri disegni Tanto che lo vi ho fatto Non c'è nel vostro cuore Conoscere le Marchetta Breve? Avete visto il mio padre di mia madre? A Ravensburg siete mai stati? Mia madre vive a Ravensburg. Si trova lì? Magari l'avete vista? Sono venuta a salutarti. Mi portano via. Che è professoressa? Mi corso luoghi sconosciuti. Cerca di perderti pure le stesse. E ricordati di pizzicare le guance per dare il loro colore. Un po' di colore durante la giornata. Mi piace e ricordati di pizzicare anche le scuole. E guarda sempre il cielo. La volta che le scuole scuole la scuole. La tua staranda! E prendere tutte le tifiche di animale, La storia di ovvito dura di neuve. La sua castita creare non passare le loro flTellari. Tumbala, tumbala, tumbalalaika Tumbala, tumbala, tumbalalaika Spilbalalaika, tumbalalaika Spilbalalaika, tumbalalaika Meil, meil, ich will bei dir frein Wosken, wasken, wasken und rein Wosken brennen ohne Teufren Wosken, Bänken, Fänen und Tränen Tumbala, tumbala, tumbalalaika Tumbala, tumbalalaika Spilbalalaika, tumbalalaika Spilbalalaika, tumbalalaika